Qua basta? Sì, grazie, guarda. Questo qua ha vinto la maratona dalla domenica. Il cano hai vinto la maratona? Il cano, il 2002. Il tempo? Dieci anni fa. Quattro e trentadue e qualche schizzo. Ha dovuto aggiungere il tempo perché mi ha battuto. Sei minuti meno. Sei minuti meno. E beve. Guarda Guido. Ce l'ha da mangiare. Il là, il là. Grazie. C'erano strotti di soli pene. Ma roba da matti. Ho fai la convergenza giocchi. C'è uno a nord, l'altro a sud. Ma non lo so come mai. Ti sei incontrata la lingua. Sei la imica carica. Ma hai fatto? E' carico. E' stato bravo. E' carico. E' carico. E' finita la stagione. Ho dato il mio influsso positivo. Gli ha capitato ieri. Dieci uomini. Dieci uomini. Dieci uomini in casa. Io lo conosco. E' amico mio. Un nome vero. Gemmi Moro. Non prendo le pistole. E' un cane così grosso. Si. 40 kg. Basta.